Sarà la Pasqua più serena degli ultimi 5 anni per le famiglie del condominio Liveto di San Nicolò a Tordino che finalmente potranno rientrare nelle loro abitazioni da cui erano state costrette ad andar via subito dopo il terremoto del 6 aprile 2009. Per loro si concluderà così un percorso di sofferenze, disagi e proteste durante il quale hanno temuto di dover dire definitivamente addio alle loro case, lesionate al punto da essere considerate inagibili. Il processo di ristrutturazione dell'immobile infatti apparve subito complesso. Per loro è stata una tragedia perché a livello Terramano è stato l'unico edificio che ha subito l'evacuazione. Nei mesi successivi al sisma il sindaco di Terramo, Maurizio Brucchi, aveva attivato una non facile operazione presso il ministero competente la cui finalità era di assicurare il finanziamento dell'intero costo dell'intervento sia per le parti inerenti alla struttura condominiale che per i singoli appartamenti. Tutto il palazzo attualmente poggia su questi isolatori, assorbiranno tutta l'energia in un futuro eventuale, speriamo di no, però se dovesse ricapitare il palazzo poggiando sopra non subisce più il sismo, per cui diventa una struttura sismica. Brucchi ottenne dall'allora ministro Barca i circa 3 milioni di euro necessari per assicurare tutto il lavoro, ma il calvario è durato 5 anni, tra pratiche e caos burocratico. Rientriamo a casa finalmente dopo 5 anni e io rientro proprio il giorno che sono stata uscita, l'11 aprile e l'11 sono qua. La fine ce l'abbiamo fatta, però grazie pure a Brucchi, io devo ringraziarlo perché lui ci è stato molto vicino in tutto, ancora fino ieri è stato qui con noi e continuerà a stare con noi, spero anche dopo. Questa è la gioia più bella e grazie a Franco Iervele che ha fatto un lavoro straordinario in tutto, tutto, tutto. Palazzo messo in sicurezza, casa nuova, finalmente sarà riconsegnata più bella di prima, lo possiamo dire. Sì, mamma mia, ma veramente, e chi ci crede? Io quando entro qua mi batte il cuorso, è indescrivibile dirlo, troppo bello.